Tutto pronto per la quinta corsa, cavalli che vanno ad allinearsi dietro l'autostart, lo schieramento Excellent Banner, Baolz, Euforia Rock e le Lamborghini, Eolo P, Evidence fermi in prima fila, in seconda Eva V, Euforia di no, Electra, Emily Grad, Eolo Wise L. In chiusura Evidence Firm, la più appoggiata, numero 6 Marco Stefani, molto seguito anche Eolo Wise L, numero 11 con Alessandro Gocciadoro, terzo incomodo Emily Grad, macchina intanto che accelera e stacca con qualche incertezza da parte di Evidence e ne approfitta Herbaholz per andare a condurre. In seconda posizione Euforia Rock. Intanto sbaglia Evidence Firm, anticipata da Eolo Wiesel, che va subito su Herbaholz, attacca dopo 300 Numero metri, 6 passa a Evidence condurre. Firm squalificato. Dunque Eolo Numero Wiesel 4 L in Lamborghini vantaggio. squalificato. In seconda posizione rimane Herbaholz davanti a Euforia Rock, più indietro c'è Eolo OP, via via tutti gli altri con Excellent Ban che precede Eva V, mentre percorsi esterne cerca di farsi luce dopo 500 metri, Euforia di no. Se ne vanno i 600 iniziali in 46,9, in vantaggio Eolo Wiesel nei confronti di Herbaholz, migliora ulteriormente percorsie esterne, Euforia di no. Numero 9 Electra squalificato. Emily Grad. Se ne vanno intanto gli 800 con situazione tattica pressoché invariata, sbaglia anche Euforia di no quando siamo all'altezza del chilometro, completato in 1.16,8, in vantaggio Eolo Wiesel, in seconda posizione Herbaholz, in terza c'è Euforia Rock, poi Eolo OP e siamo a 400 dall'arrivo con Eolo Wise che ha sparato un 14,1, 28,8 questo quarto. Sposta dalla terza posizione intanto Euforia Rock e all'interno si lancia Eolo P, intanto entra nettamente in vantaggio, 14,4 la frazione in curva, Eolo Wiesel che nel finale allunga ancora per vincere nettamente. Il successo per Eolo Wiesel, il secondo posto per Herbaholz, al terzo finisce ancora Euforia Rock precedendo Eolo OP, 1,14,5 con 28,8 per l'ultimo quarto, 28,5 a chiudere. E il bel primo piano e il raddoppio in giornata per Alessandro Gocciadoro, Eolo Wiesel, Alessandro Gocciadoro per conto della scuderia Eurocolor.